Il tuo solo desiderio è quello di sprofondare di nuovo nel buio. Se non hai niente da fare, sai scrivere. Scrivere è la cosa più bella del mio. Mi orsetti. Perché non mi chiede come mi sono ridotto così? Basta che sbagliamo una volta, se no? Ho tutti per sempre. If ever came a time, where you and I align, together we shine. No. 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 Grazie a tutti.